Il biglietto Ma io il biglietto non lo tengo Vabbè, tanto conosco tutti Vabbè, ma il gusto ci vuole Dove vuoi andare? Fammi capire Salve, devo entrare al galà del FIF Non ho capito bene, dove? Al galà, com'è Andrea Chirico, Massimiliano il Presidente Amici miei sono, devo entrare Sì, li conosco anch'io e quindi Sì, devo entrare per forza, dai, li femmine, devo entrare, dai, devo entrare Un po' maglia a parte, il biglietto E' un biglietto Questo è quello che è il cartafilto Vincita da parte La posto è bene, pigliatevi le soldi Ma c'è chi fa con questo? Lo tengo in lo posto Non lo so, le mamme di Ellen Basta mi gustavo Gustavo ci vuole Eh, magno, eh, chiamatevi forza, da me, gli albi Eh, ragazze, tu le ho li D'ammaglia, da me, gli albi Ma io buco le tappe Ma ne vanno a miglia grazie